Qualche mese fa siamo stati qui a Doppeano presso l'azienda di Massimo Priuli per parlare di tabacco, per parlare di un importante accordo con BAT, e oggi, dopo qualche mese, vogliamo fare il punto della situazione con Emanuele Torresani di Italtab. Allora, è stato un momento importante per la tabacchicoltura veneta. A distanza di 2 mesi, che cosa possiamo dire? Ciao, innanzitutto, sì, ci siamo visti, come ti ricorderai, il 9 di settembre. Abbiamo avuto un evento che è stato organizzato appunto da Italtab in collaborazione con il nostro partner BAT. È stata una bellissima serata dove gli ospiti penso abbiano conosciuto benissimo, o comunque meglio di prima, cos'è un'azienda agricola di tabacco. Eravamo ospiti qui da Massimo Priuli, come lo siamo oggi. Allora lavoravamo ancora perché eravamo in piena produzione. Oggi l'azienda praticamente ha terminato il lavoro e posso dire a distanza di 2 mesi che siamo contenti. BAT ci sta supportando in tutto e quindi dobbiamo solo ringraziare il nostro partner istituzionale. La filiera del tabacco, specie in Veneto, è molto importante perché non si ferma certamente all'azienda agricola, ma c'è un indotto importante. Possiamo dare qualche numero, Emanuele? Certo, come Italtab qui in Veneto rappresentiamo circa una quarantina di aziende agricole che danno lavoro per tutto il comparto veneto a circa 2.000 persone e in Italia 12.000 addetti, stime di 4-5 mesi fa. Abbiamo un indotto molto importante, pensate solo che in questa azienda ci sono circa 70-80 persone che ci lavorano tutto l'anno. Ecco, si era parlato in quella giornata anche di fiscalità e di temi legati proprio alla produzione e alla commercializzazione. Certo, questo è un tema molto importante che il nostro partner condivide da parecchio tempo. Proprio in questi giorni stanno trattando e ci sono le trattative con il governo. Noi siamo molto felici perché abbiamo sempre nella nostra regione il Veneto che ci sta supportando, il nuovo assessore Caner, che saluto e ringrazio sempre per le sue posizioni pro tabacco e pro coltivazione del tabacco, ci danno una spinta sempre molto forte a continuare nel nostro viaggio e in quello che è il nostro lavoro. Vorrei anche ringraziare, già che ci sono, anche l'assessore Panna, che ci ha anche lui sopportato per 5 anni. Con lui abbiamo lavorato benissimo, oggi ha un altro ruolo istituzionale in regione e quindi ci avviamo a poter fare, speriamo, altri 5 anni buoni e proficui con il nuovo assessore Caner. A supporto vostro c'è anche una lettera di qualche giorno fa del Presidente della Regione, Luca Zaia, che esprime vicinanza. Sì, assolutamente sì, sta ribadendo il fatto appunto che anche secondo la Regione Veneto la fiscalità deve essere tema che riguarda il governo e che quindi devono cercare di ripristinarla al meglio, come chiede il nostro partner istituzionale BAT, ripeto. Noi siamo sicuri che il governo saprà fare la sua parte, a noi interessa che BAT ci supporti sempre, che i nostri coltivatori possano continuare nel loro lavoro e sicuramente siamo sicuri che tutto andrà per il meglio. Grazie ad Emanuele Torresani di Italtab, rimanete con noi perché naturalmente Verde a Nord-Est continua.